Non posso restare ancora Ma pianto a te Telefono Quest'ora? Pronto? Ma quando è successo? Aldo, ti giuro che se perdi questo film io ti lascio E non solo come agente Sento che devo andare Chi è stamattina? È la figlia Greta aveva una figlia Eh già Chi è il padre? Sei tu Aldo Aldo! Quella Margherita aveva una figlia La sorella mi ha pregato di accompagnarla dalla nonna Rischi di perdere il film, ma coglione E al cinema non ho mai visto Non faccio cinema E che fai, la radio? Teatro È arrivata il suo nipote Ma io sono bloccato qui, cosa posso fare? E sbloccati, no? Adesso pare che se ne prendano una cugina di Manfredoni Io qua non ci voglio stare Tanto scendi allora E tu mi accompagni da Matteo? Non esiste, lo vuoi capire? E allora se non esiste, di chi è questo gatto? Ma non vedi che la gabbia è vuota Cretina, guarda! Non posso lasciare da sola L'ha abbandonata a tutti Non posso abbandonarla anch'io Ti voglio tanto bene E voglio sempre stare con te Sempre Cioè tutti i giorni, tutti i mesi, tutto l'anno